Il sud Il sud io amo apprezzarlo, amo ricordarlo sempre in riferimento a un aforisma che dice gli italiani vanno al nord in cerca di lavoro ma al sud in cerca della propria anima ecco, secondo me il sud è questo il sud è anima il sud sono fragranze, odori, sapori modi di vivere che rimangono dentro io ogni volta mi riscopro viene in mente la mattina quando mi sveglio mi affaccio alla finestra della casa mia vedo l'alto piano pugliese e un nibbio che grida sopra la mia testa quell'aria fresca, quel grido soprattutto di libertà, di forza un signore dei cieli maestoso poi mi volto e vedo il castello castelli principeschi, castelli degli antichi borboni una cosa che solo la vista può apprezzare qualcosa di magnifico una roccia dura, forte una roccia maestosa una roccia che vive questo per me è il sud grazie a tutti